Amici di YouTube, ritrovati sul canale Riparo Fai da Te. Oggi vedremo come sostituire la pompa di scarico della lavatrice LG. Il modello in questione è un F1091QD. La lavatrice quando scarica emette un rumore. Andiamo adesso, mettiamo la lavatrice su risciacquo più centrifuga, così avviamo la lavatrice e vi faccio sentire il rumore. In fase di carico d'acqua non abbiamo nessun problema, ma il problema, come vi dicevo, si verifica allo scarico dell'acqua. Allora, per prima cosa andiamo a staccare lo 01 dove è collegata la lavatrice. Come secondo punto andiamo ad aprire il vano dove è collocato il filtro della lavatrice e in più andiamo a scaricare l'acqua, il residuo dell'acqua rimasto nel cestello. Come facciamo? Tiriamo fuori questa piccola pompetta, andiamo a prendere una bacinella e andiamo a levare il tappo in modo tale che l'acqua fuoriesca dal cestello. Attendiamo lo svuotamento totale dell'acqua rimasta nel cestello. Andiamo a levare il filtro girandolo in senso antiorario. Sicuramente troverete qualcosa all'interno perché ogni tanto si va a depositare quello che è rimasto nella biancheria. Ok, fatto questo rientriamo dentro il tubicino, chiudiamo, muniamoci di uno straccio in modo da togliere eventuali residui di acqua cadute. Richiudiamo il vano e andiamo ora a spostare la lavatrice in avanti. Prima di tirare fuori la lavatrice chiudete il rubinetto dell'acqua, in questo caso è questo qui, e in più andate poi a staccare il tubo di scarico dove è collegato la lavatrice. Stacchiamo l'alimentazione dalla spina, ecco qui. Per sostituire la pompa abbiamo due metodi: o lo facciamo dalla parte frontale, quindi smontando tutta la parte frontale, togliendo il top da sopra, il vano dove c'è il tersivo, la parte frontale con l'oblò, oppure lo possiamo fare anche da giù. Io preferisco farlo da giù perché se vado poi a togliere eventuale guarnizione diventa un po' incasinata la cosa, perché c'è una molla qui all'interno e ci vuole una pinza particolare per levare la molla, per levare la molla. Quindi non mi va di smontare la guarnizione, perché poi una volta rimontata si potrebbero avere dei problemi per quanto riguarda la tenuta stagna dell'oblò. Lo farò da sotto. Alcune lavatrici come Indesit, come Ariston, hanno di sotto non hanno un coperchio, ecco, quindi è più facile l'accesso alla pompa. In questo caso su LG, come andremo a vedere ora, la lavatrice sotto c'ha un tappo in plastica che va levato. Dopo aver staccato la presa di corrente e messo la lavatrice poggiata su un lato per terra, andiamo a svitare tutte le viti intorno al perimetro che mantengono il coperchio che vi parlavo prima.
Quindi andiamo a svitare tutte le viti intorno al perimetro del nostro coperchio per avere poi accesso alla pompa di scarico. Allora, dopo aver rimosso le viti, possiamo togliere piano piano il nostro coperchio. Fate attenzione perché in questo modello qui il coperchio è collegato con un piccolo pistoncino alla vasca, cioè sorregge la vasca per le sollecitazioni. Quindi piano piano andiamo a piegare il nostro coperchio. Ecco qui. Questa è la pompa di scarico. Andiamo a levare i cavi di alimentazione. Ecco qui. Ecco qua. Ora andremo a svitare il motorino della pompa, che è questo qui. Basta togliere le 3 viti posizionati, uno sopra, qui, uno sotto e uno si trova da questa parte. Eccolo qui. Svitiamo le 3 viti. E andiamo ora a rimuovere il motorino. Eccolo qui. Questa è la pompa di scarico della nostra lavatrice. Andiamo a prendere la nuova. Prendiamo la pompa nuova, che è questa qui. La posizioniamo nel suo alloggio, ecco qui, e andiamo a rimettere le viti. Una volta rimesso le viti andiamo poi a richiudere il tutto. Una volta avvitata la nuova pompa, è leggermente diversa come sistemazione, ma il funzionamento è uguale, non vi preoccupate. Andiamo a rimettere il cablaggio. Ecco qui. Ecco qui. Andiamo a richiudere tutto. Attenzione quando andate a chiudere lo sportello, che il pistoncino deve combaciare all'interno qui, ok? Fate attenzione. Allora, dopo aver messo a posto la nostra lavatrice, diamo corrente, ci spostiamo sulla lavatrice, accendiamo, perfetto, impostiamo un programma, in questo caso mettiamo un programma rapido, centrifuga sui 400 e avviamo la nostra lavatrice. Attendiamo che la lavatrice cominci a prendere l'acqua. Ecco, ora la lavatrice sta scaricando l'acqua, la pompa è perfettamente funzionante, non abbiamo più quel rumore fastidioso dovuto al bloccaggio della pompa. Sostituzione riuscita con successo. Mi raccomando, se avete bisogno di informazioni o per qualsiasi riparazione, scrivete a
riparofedetech@gmail.com o utilizzate Telegram. Se vi è piaciuto il video lasciate un like, iscrivetevi al canale e ci vediamo al prossimo video.